Domenica mattina di Ferragosto, stiamo lasciando Zevio e ci stiamo dirigendo verso l'Adige. Questa è una pozza se uno vuole fare il bagno che è riparata dalla corrente, però è meglio non mettere il piede fuori da quella pozza. Ok, qui a sinistra riprendiamo la Postumia. Da qua si fa correndo. Via! Vai! Ma... E non corri? Ciao, c'ho carapace. Io no. Vabbè, tu puoi. Marvagia. Buongiorno. Dai, due in cammino. Prima o poi dovremmo sincronizzarci meglio sta cosa. No, è figa così. Dovremmo diciamo fare così. davanti allo specchio delle prove. Facciamo dei tutorial. Due in cammino. Vabbè, ok. Dove siamo oggi? Siamo sull'argine dell'Adige. Ora, l'Adige non è in vista perché in questo tratto siamo lontani, ma qualche chilometro più avanti intercetteremo proprio il suo corso e lo seguiremo a vista fino dentro a Verona. Possiamo anche non avere le tracce. Perché... Sì, non serve, qua le tracce non servono. Ok, siamo partiti da Zevio e arriviamo appunto a Verona, quindi una tappettina di 22 km. Sì. Per cui dovremmo avere anche tempo di visitare un po' Verona. Speriamo. Perché abbiamo già visitato in altre occasioni. È sempre una bella città da visitare. Abbiamo dormito a Zevio. Sì, a casa di spiritualità. Da Don Gino. Ottima accoglienza. È un ottimo cuoco. Ha cucinato lui perché la cuoca è in ferie, giustamente. Oggi è Ferragosto, buon Ferragosto a tutti. Ma lo sai che Facebook mi ricorda che gli ultimi Ferragosti li abbiamo sempre passati camminando? Allora, sulla Francigena siamo arrivati a Cella dopo 39 km. L'anno prima a Roma. L'anno prima siamo arrivati a Roma. No, siamo a Sutri. Sutri? Sì, Sutri, non siamo arrivati a Roma per Ferragosto. E poi... L'anno scorso abbiamo finito prima per motivi era il periodo che era. E niente. Nel 2019 eravamo a Poggio San Lorenzo, sul cammino, sulla via di Francesco. Sulla via di Francesco. Sono tutte... È Facebook che te l'ha ricordato. Va bene, noi camminiamo senza indugio. Per pellegrini. L'avessimo trovato ieri a mezzogiorno. Un'area sosta dedicata, questa è la pista ciclopedonale Marco Pantani, con un'area sosta dedicata, ci sono le panchine, ci sono i cestini, c'è un bel gazebo con l'ombra, ci sono i posti delle rastrelliere per le biciclette. Vi starete chiedendo, ci sarà una fontanella? Vedi il rullo sotto, niente, si stava guardando un po' per una ipotetica discesa in kayak, ma qua bisogna tirare fuori il kayak un bel pezzo prima perché è impossibile passare di qui, e poi anche per rimetterlo in acqua è complicato. C'è una spiaggetta sull'altro lato, ma... Ed ecco qui l'Adige. Oh, come largo! Qui in effetti la corrente è molto più lenta che a valle. A valle a Zevio era velocissima. Il cammino sarà un po' tutto così sull'argine, vista Adige, finché ci avvicineremo pian piano a Verona e entreremo dentro Verona, sempre seguendo l'Adige. Poi ovviamente devieremo per andare verso il convento di San Bernardino, dove c'è l'accoglienza. Fa pensare un po' all'arcobaleno sulla seconda tappa, però era naturale però. Là c'è un altro sbarramento sull'Adige, quindi comincia a diventare complicato da scendere.
e passeremo forse per l'ultima volta sotto la 4 che... no, però per dire, pensavo che la 4 ormai è l'erede della via Postumia, perché si muove nella stessa, più o meno sulla stessa direttrice. Sì, non va fino a Genova, però attraversa la pianura padana da est a ovest o da ovest a est, se preferite, più o meno in quella direzione. Siamo a meno di 9 km dal convento, però il caldo si fa sentire anche se sono solo le 9 di mattina. Bosco Burli, deve essere un parco pubblico con ristoro anche e fontanella. Ci piace la fontanella. Magari sono un brontolone, però abbiamo trovato questo bel parco pubblico bosco che alle 9 è già occupato da gente che vuole abbracciare. Guardate là il fuoco. Alle 9:28 stanno già traccannando birra e accendendo i fuochi, che non sono neanche sicuro che si possa fare, però vabbè. No, ci sono alcuni sembrano proprio dei barbecue, però vabbè, noi col cammino non incontrare nessuno tutta la giornata, poi passi qui. Questa è la presa Irrigo a Bernini, questo è l'Adige che arriva da Verona. Guardate com'è bello, veloce. Qui è un'autostrada per un kayak. Siamo all'altezza di San Michele, che è la chiesa là in fondo, e siamo sempre lungo l'Adige, su un piacevole sentiero sterrato, a volte ombreggiato, a volte no. Qui è un bel casino da passare, guardate. Uno passa anche, ma poi ci sono quelle increspature. Guardate qua che sbarramento. Seduto staccionata in un ristorante bar chiuso per ferie, d'altra parte ci vediamo un attimo di fresco e di Adige. Siamo quasi arrivati. Porta Nuova. Porta Palio. E ai suoi lati il Parco delle Mura.